Ormai è da tempo che non penso ad altro. Un amico morto, colpa del coraggio. La city di notte che sta peggiorando. Gente che dorme per strada senza un letto caldo. Non resto calmo, divento matto. Il governo che sta regolandoci senza tatto. Un video musicale destinato a diventare virale con un testo altrettanto forte di Panda, artista veneziano, in occasione della seconda edizione del progetto Riprendiamoci la notte, nato dopo la morte di Giacomo Gubbato, Jack, accoltellato a Mestre mentre tentava di sventare una rapina. Insieme a lui c'era l'amico Sebastiano, ferito ma salvo. Panda, oltre che essere un grande amico di Jack, ha deciso anche di partecipare direttamente al progetto sia l'anno scorso che quest'anno ha deciso di dedicargli un brano, riuscendo a descrivere il tutto con parole che difficilmente altri avrebbero potuto trovare. Rappresenta esattamente quello che è successo dopo la morte di Jack e quello che Jack è riuscito a fare, cioè creare delle connessioni incredibili e far stare insieme e collaborare per fare qualcosa di bello e importante, tante persone diverse che hanno messo a disposizione quello che di meglio sanno fare. Noi vogliamo riprenderci la notte, a testa alta anche contro le botte. Noi vogliamo riprenderci la notte, giriamo le strade dalle 0 a mezzanotte. Già lo sai che noi vogliamo riprenderci la notte. Il video arriva proprio con l'avvio della seconda edizione del progetto. Un progetto di solidarietà che si basa sul portare tè caldo, coperte, beni di prima necessità a chi vive in strada, con l'obiettivo da una parte di abbattere quel muro di diffidenza che spesso viene a innalzarsi e dall'altra con l'obiettivo di mantenere anche un presidio sociale nelle strade. Vogliamo riprenderci la notte.